Il camion della fondazione è stato rubato E con lui tutti i nostri dati top secret Il prossimo colpo sarà grosso, molto grosso Il ferret non è più sotto il nostro controllo Ce l'hai fatta, Nicky! Pensi che sia un gioco rubare un ferret? È armato di tanto esplosivo da spazzare via un quartiere della città Michael, dovete fermarlo Ci sta venendo addosso È proprio quello che voglio, crede di averci intrappolati Grazie!